Questo mantra ti sarà utile per accelerare la manifestazione dei tuoi desideri. Ti consiglio di ripeterlo in modo costante per almeno 21 giorni. Iniziamo. Quello che desidero è già in mio possesso. Abbondanza e prosperità sono sempre presenti nella mia vita. Sono meritevole e pronto a ricevere. Tutto quello di cui necessito arriva sempre al momento giusto. Accetto solo il meglio per me ora. Il mio destino è essere felice. L'universo mi ama e mi manda sempre ciò che è in medio per me. Raggiungo qualsiasi obiettivo. Tutto quello che desidero si manifesta. Tutto quello che desidero si manifesta. Sono una calamita per successo, amore e abbondanza. Sono una calamita per successo, amore e abbondanza. Quello che desidero è già in mio possesso. Abbondanza e prosperità sono sempre presenti nella mia vita. Abbondanza e prosperità sono sempre presenti nella mia vita. Sono meritevole e pronto a ricevere. Tutto quello di cui necessito arriva sempre al momento giusto. Accetto solo il meglio per me ora. Accetto solo il meglio per me ora. Il mio destino è essere felice. Il mio destino è essere felice. L'universo mi ama e mi manda sempre ciò che è in medio per me. L'universo mi ama e mi manda sempre ciò che è in medio per me. Raggiungo qualsiasi obiettivo. Raggiungo qualsiasi obiettivo. Tutto quello che desidero si manifesta. Tutto quello che desidero si manifesta. Sono una calamita per successo, amore e abbondanza. Sono una calamita per successo, amore e abbondanza. Quello che desidero è già in mio possesso. Abbondanza e prosperità sono sempre presenti nella mia vita. Abbondanza e prosperità sono sempre presenti nella mia vita. Sono meritevole e pronto a ricevere. Sono meritevole e pronto a ricevere. Tutto quello di cui necessito arriva sempre al momento giusto. Accetto solo il meglio per me ora. Il mio destino è essere felice. L'universo mi ama e mi manda sempre ciò che è in medio per me. L'universo mi ama e mi manda sempre ciò che è in medio per me. Raggiungo qualsiasi obiettivo. Raggiungo qualsiasi obiettivo. Tutto quello che desidero si manifesta. Tutto quello che desidero si manifesta. Sono una calamita per successo, amore e abbondanza. Sono una calamita per successo, amore e abbondanza. Giantsina che vogliai bonti. Gest 호 riscone. Giantsinyi obiettivi. Co' statui giocato. Guardi. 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 Guardia. Guardi. Grazie a tutti.